Ieri sono andato per il TG1 a seguire il Papa in una delle consuete visite alle parrocchie romane che fa quando non è in viaggio. Si sente, dice, allora proprio il Vescovo di Roma. E ieri, andando a fare questo servizio, io ripensavo a un modo di dire che si ritrova anche nei Vangeli, un vecchio modo di dire, che dice nulla di buono può venire da Nazareth. E io pensavo, ma cosa può venire di buono da questa piccola parrocchia dei Parioli, una parrocchia esclusiva? E ho avuto una sorpresa. Il Papa ha incontrato fra gli altri un gruppo che è uno dei gruppi nuovi che mostrano una delle esperienze più vitali del dopo concilio, che è il cammino neocatecumenale. E io, oltre a ritrovare due dei figli di Pier Emilio Gennarini, lo ricorderete, ha lavorato con noi per il TG1 per tanti anni, ho sentito delle esperienze che mi hanno molto colpito e ve le voglio riportare quest'oggi. Ma prima di cominciare a vedere un attimino che cosa è successo ieri in questo incontro del Papa con queste comunità neocatecumenali, voglio presentarvi gli ospiti che ho portato in studio. Sono proprio Stefano Gennarini, suo fratello Giuseppe e la moglie di Giuseppe, Claudia. Ma con loro parleremo dopo. Adesso vorrei che la regia facesse partire le immagini per commentare insieme con voi questo incontro del Papa con queste 5 comunità della parrocchia di San Luigi Gonzaga. Ecco qui, il Papa è stato accolto da questo canto e poi si è soffermato coi bambini. A me piacciono i bambini e quando vedo un bambino cerco sempre di abbracciarlo, di baciarlo. Quando vengo nella comunità catecumenale, allora ho un grande impegno, un grande lavoro con questi bambini. Grazie a Dio. Ecco. Dopo aver salutato a lungo i bambini, il Papa ha ascoltato prima dal parroco, Monsignor De Grada, una reazione su quella che è stata l'esperienza di questo cammino neocatecumenale nelle parrocchie, che porta attraverso un cammino di fede a rivivere la catechesi battesimale. Poi ha parlato al Papa Chico Arguello, che oltre a essere l'iniziatore del cammino neocatecumenale è stato anche il catechista proprio di questa parrocchia, di questa comunità di San Luigi Gonzaga. E poi sono alzati i due fratelli Gennarini per presentare la loro esperienza. Il primo è stato Giuseppe, con i suoi 6 figli e sua moglie, che sta evangelizzando negli Stati Uniti da una quindicina d'anni. E Giuseppe ha parlato prima della sua esperienza personale, di quello che ha voluto dire per lui personalmente questa esperienza come cambio di vita, come conversione. Poi ha raccontato un po' di quello che succede negli Stati Uniti, lo sentiremo dopo. E poi è venuto il turno di Stefano, che sta evangelizzando anche lui dal 1977, credo, poi mi correggerà se sbaglio, in Polonia. Il Papa chiaramente è stato molto interessato di ascoltare quella che è stata la sua esperienza, quella che è la sua esperienza in Polonia, a portare il Vangelo tra la sua gente. Ecco. Ha raccontato anche lui la sua esperienza personale, poi è stato il turno del Papa di parlare e il Papa si è soffermato abbastanza a lungo con le comunità neocatecumenali, incoraggiandoli nel loro lavoro, nel loro servizio di evangelizzazione, nel loro servizio alla Chiesa e alle parrocchie. Poi è venuta una benedizione a quelli che vanno in giro per il mondo ad annunciare il Vangelo, gli itineranti, come lo richiamano, e quindi il Papa ha voluto concederci una breve battuta, una breve intervista. Posso chiederle una parola sul cammino catecumenale per il TG1? Ho detto tanto. Sì. È un'esperienza che l'aiuta nella Chiesa? Sì, aiuta la Chiesa, perché scende alle radici di quello che cosa vuol dire essere cristiano. Tocca il nucleo stesso dell'essere cristiano. Essere cristiano vuol dire crescere da Cristo attraverso il battesimo, attraverso i sacramenti, naturalmente la preghiera, la vita della Chiesa, tutto, ma il sacramento, il battesimo è il punto di partenza.